Di Super Mario e degli Hammer Brothers Che poi se ci pensate Super Mario E' una cazzata Tranne i Hammer Brothers E qui è tutta una cazzata tranne Il Balletel Finora, perchè alla fine non è così difficile Uccidere da far parlare, cos'è sta canzone Sta cantilena della morte Tiè, guarda Guarda che tattica che ho sviluppato Mentre, no scherzo Sto andando a caso, infatti muoio Uh, clutch Forse è meglio seguire La solita tattica Adesso lo so Adesso lo so Grazie Edoardo Grazie Edoardo, grazie mille Perchè salto? Io mi devo ricordare Che non devo mai saltare quando devo scrivere qualcosa Megaman è blu come Sonic Ma infatti sono i due boss più difficili Perchè sono blu C'è, ane, esatto Comunque sta canzone devo cambiarla Perchè non è per niente A tema con Boshi Io ho puntuale un po' altra cosa che stanno facendo È tipo tristissimo Mentre ragazzi sono completamente ritardato Continuo a saltare E so che non devo farlo Vi chiedo scusa Scusatelo Oh, basta E' niente Comunque a saltare Niente, niente ragazzi Non ci riesco Sì, però basta ragazzi Questa cosa C'è, veramente terribile Non è né cancro Né niente È proprio brutta Ma mettimi al boss sotto Ma cosa te ne frega Fatemi morire Scam gang Perchè sento la scam gang Di Tekashi Devo abbassare Devo abbassare Ok, adesso abbasso Blicchi stifia Dicchi stifia Becchi sti con Vicky Ah 6ix9ine Ti amo Fan cura la merda Ok Perchè Nward? Ah no, davvero c'era la Nward Vabbè, ma è nella canzone Non è colpa mia Quindi è come se non ci fosse stata Ok Questa tattica funziona molto meglio Ragazzi Il trucco Sta tutto A parte nel bere Nello sviluppare nuove tattiche Ogni volta Che possono essere Più efficaci Di quella prima Tipo adesso Io salto in su E l'altro coso Spara in su Vedete E poi muoio Come un pazzo di merda Twitch staff è nella canzone What? Che senso Cosa vuol dire? No, niente ragazzi Devo stare là sopra Il trucco sta nel vincere Tanto tranquillo ragazzi Che il let's play Che incomincia lunedì È completamente diverso Nel senso È proprio un altro genere Quindi facciamo assolutamente Due cose Molto molto diverse Sì però Bassa sta canzone Quanto lunga Mi sono passati tipo Solo 5 minuti Da quando abbiamo incominciato Voglio morire Subito Niente Niente Devo stare sopra Il muretto Se non alla fine Il muretto Per forza 6ix9ine Mori bastardo E già Hitmonlee è andato Fanculo Uuuu Ustica Chi vuole andare a Ustica insieme a me? Eh? Chi vuole trombare in una stanza di hotel Insieme a me a Ustica? Chi vuole trombare con me a Ustica? Sì ancora Da capo Sì ti prego Yo gringo Yo gringo Aia Sis No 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 Io hai perso Ah no è finito Ok E come faccio a salire su? Ah così Giusto C'è stato un yes Grazie Raldo Almeno tu Chi vuole mai stato a Ustica? Secondo me ci sono i draghi C'è un posto stranissimo Secondo me a Ustica Non so Suona strano A Ustica no Da Da altre parti sì C'è questo odio Verso Per fare il sesso A Ustica Questo va di farcela Cipapa Cipala Cipala Cipa Cipa Ma porco il 2 Con te ovunque Solo a Ustica ragazzi Mi fa schifo farli in colunque altro posto Oh Niente ragazzi Non devo Ragazzi dovete avere un attimo di pazienza E capire come cazzo si fa sto pezzo Perché non sto capendo come si faccia a schivare i cosi Perché se io provo a sparare Senza stare vicinissimo È impossibile prenderlo Però Poi Almeno si scrivo sti cosi Scrivo gli scracchi Però cazzo In culo Con il Viagra Siamo almeno a metà vita Sì Belin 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 Le veline Le veline Ezio Greggio Minchia ci fosse lui Ah le veline Ti prego Ezio Non mi ha preso niente Se lo giuro Neanche dieci minuti Belin Belin Le veline Neanche dieci minuti Boys Bene Ah Ok forse se faccio anche un saltino è più efficiente Peccato che poi la merda mi entra in bocca Ti prego Ezio Gaci Gas Boy next door Ezio È lui Niente sono paraplegico Sono proprio paraplegico Che poi io in verità conosco una Che è diventata autistica No però davvero Dopo il vaccino ragazzi Sapete Però sono comunque pro Però conosco una che effettivamente Porco Che effettivamente è successo Ma non per Sì però sapete perché E io ecco Potremmo mettere questo qui come post Questo qui come post No Nel Libero Porco Come Titolo di testata giornalistica No E incominciare a causare Il Il popolo svegnato No Tutti che si indignano Ecco Lo sapevo Ma sapete perché? Perché quelli che le hanno fatto il vaccino Se ne sono fottuti Che lei aveva la febbre Gli hanno detto I genitori Guardi che Ha la febbre però Si può fare comunque il vaccino Mi ha preso Un bug Sì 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 Facciamolo È diventato autistico Cioè fate voi Perché Perché ti hai conosciuto Pollo Ehi Give away Qua sento Adesso è stato davvero un bug Però eh Non Non Vi giuro che non c'era nulla Ma nulla Ma nulla c'era Nulla Camar Perdanato A perdona All'amore Amar Canullo Perdonato Non la ricordo Ma di nuovo Vi giuro Non c'è niente Ragazzi C'è un problema Si sta baggando Con l'angolino Non so Non so Non so se Ha fatto Di Un Ciò che Mi sembra Di sì Comunque Ma sbaglio Ora tipo Mi sono tipo Arrampicato Super il muro Eh Baffanculo Alla merda No Non cambi Personaggio Perché A fine Boshi È quello Con cui abbiamo Ucciso Sonic E vabbè Non l'ho preso Manca una volta Just like this Just like this Basta questo Give away Mi nome è Give away Ragazzi Give away Chi vinci Gli do il mio nome Give away Del mio nome Boys Baffanculo La merda Oddio Forse Ah è Radio K15 Che bello Si Bella musica Grazie Ragazzi Grazie Si Radio K15 Si Grazie E we go Tappoco C'è anche Zulul Che fa Here we go E' un streamer E' un streamer E' un streamer A Pewdiepie Eccolo Here we go E' un streamer E' un streamer E' un streamer Espegativo Non ti ha Come se Se s'e salta Se la tua Tappoco Diciamo cosa succede, chat Forse, questo è il mio champion Champion-sen Champion-sen Il primo posto è Spesimen Spesimen! Dai, dai, dai! Ancora un colpetto, solo uno Porco Oh, eccolo, incominciato Ho un po' di un'annunzione In sé... Didi che le cose che vengono int네 Ok Grazie a chi abbia messo questa canzone almeno è ascoltabile EOS, fuck everybody! Fuck the prebs! Fuck em! Out with somebody on the fuck off! Just by house! FFFB! The Omega LLC! Normal Dave, you're just so good! Woo! I don't even know what I'm fucking about! And I know where I'm right, okay? Everybody who disagrees is a fucking retard! Doesn't know, doesn't know! What do I don't know? What? In here, ormai la... Ormai la so! But why?! What?! Autism, I love it! Yahoo! The physical characteristics You're always allowed to call me fat! Medical condition Emily only beg the answer once Yahoo! And Gargle on the sea, man! Ah, right! On the ball, like that! Oh, fuck me in the ass! Ah, ah! Mi fa sempre ridere quello lì! Dicks in my ass! Clap, clap, clap! Suona così bene! C'è anche come feeling Cerchiamo di non farla cazzata di prima Lul incerto Sì, ho provato ad aggiungere l'incredibile Sam Smash ma non lo trovo Non so se è su... Non so E' la fine, è la fine Che cazzo non riesco neanche a salire Aniki, riposa in pace Riposa in pace, Aniki Ti ricorderemo per sempre in questa chat Dato che le altre sono troppo normi per te Ragazzi, sto impazzendo comunque io qui Ci sto capendo più un cazzo Ok, cambiamo l'ata che mi mancano due colpi Uno, ok, no Tre ne manca uno Ora ne mancano due Ok, ora ne manca uno Now, è il tempo di lunch Un culo Alabama Ok Ma basta, pure i cosi ancora No, mi comincia a star su Ce l'ho quasi, ce l'ho quasi, ce l'ho quasi Quanto tempo ci ha messo Forse Non lo so Adesso guardiamo Forse Adesso vediamo Take me home To the place I belong West Virginia Alabama Country road Non era giusto questo Questo mi meritavo la vittoria Comunque di pochissimo mi ha Non l'ho scrivato Qua è un ballettello Porco Che cool guitar Can't jump Ah già To the place I belong Porco però Minchia Questo è davvero Sonic Devo trovare una maniera consistente per fare sto pezzo Perchè ormai c'ho la maniera consistente per fare il primo bombarolo E la farfalla abbastanza Solo che ci metto tanto Però risco a farla Secondo me è superato il ballettello e finisce Cioè non c'è altro He doesn't know To the place I belong West Virginia Calabarama Can't be home Sonic era peggio Sì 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 Cioè oddio Credo di sì Credo di sì Perchè questo qua una volta che capisco come fare il ballettello siamo a buon punto Perchè come vedi a parte certi casi in cui mi uccide il bombarolo Cioè scusami mi uccide il primo IEM Itmonlee come cazzo si chiama Non mi gli viene il nome giusto Che culo che ho appena avuto A parte quei casi poi Cioè non è facile Però la farfalla è una cazzata Solo che è lenta Bisogna mantenere una soglia di attenzione assurda Per troppi minuti per un boss di boschi Perchè di solito sti boschi sono brevi Anche Anche Sonic alla fine quanto durava un minuto e mezzo E non mi riesco a salire lì sopra Vi devo parlare del design Del design dei videogiochi L'intro la conosco ma non me la ricordavo così Ma è bellissima E' molto più bella della versione vera Porco E' di Bon Jovi questa La conosco quella vera Niente non lo riesco a prendere però Basta Ragazzi Ah Vedi dopo un po' E' normale che uno ci muore Devo trovare il modo per ucciderla più in fretta Così è impossibile Ci metto troppo E' impossibile che sia stato progettato Per essere così lungo Disse una ragazza davanti a me nudo Laughing to my own jokes 19 centimetri Porco No No Minchia Ok Vedete il bombero ormai è una cosa abbastanza ok E' capire la farfalla Lost two butterfly Madonna Vedi Cos'è la musica degli anime questa qua ovviamente La musica della verginità questa L'inno della verginità Guardate che Eh qui sono morto Uh Guardate che clashiness che c'era stata là però Assurdo Quanto sembrava Sì basta però quanto Quanti cicli devo fargli fare Fargli fare Quanto ciclo Basta Sta partendo la crazy Ma in verità Cioè E' la farfalla Che me la fa partire Perché il resto Come vedi Come si vede E' abbastanza Ok E' la farfalla Che non sto capendo Come fare in maniera più consistente E più veloce Secondo me il trucco sta nel farlo Nella maniera più veloce possibile Non ci posso credere Nella maniera più veloce possibile Gentil farfalletta E lei E' la Vispa che cerca la sua vendetta Questo schifo ragazzi Non riesce a uccidere ricci e farfalle Soprattutto la farfalla Quanto pare E' zero danno Gli ho fatto bene Perché adesso Dove muore ragazzi Cioè sento tipo fare Uuuu Mi sembra dei fantasmi Che fanno un rave Vale Cancer Ma infatti Questo è cancer Puro sbagli Buonanotte Chi va Buonanotte Buonanotte Ora vedo un attimo il nome Eh non potevo schivarmi Grazie Grazie bizza Notte Porco Tranquillo No ieri Non ho detto Niente Riguardo al motivo No Non va meglio Però Comunque le live Si fanno E' vero Interessante Sapete cos'è questo Design Design Se sapete cos'è quello lì Design Esattamente Esattamente Le boss battles Sono difficili Più che altro Anzi Quasi solo Per davvero I companion E basta Tipo Super Mario Io senza Gammer Brothers Diventa Diventa una banalità Persino Forza Non ce la farebbe In meno di 8 ore Fa un culo Perché sono morto Ragazzi Ma lo stiamo facendo Da tipo 20 minuti Siamo passate 4 ore 4 ore Se non ho passato Invece ne devo fare Ancora 1 e 40 Tipo E dimmi Come si fa Il tizio che roteava Nel secondo boss Chi è il tizio che roteava E mi sono dimenticato Il problema era Come Mi sono dimenticato In Rio Il problema Esatto Era Dalsim Esatto Esatto Rio era una cazzata Era da schivare un attimo La palla che faceva Inizio Cosa che Era una cazzata Perché era Assurda Che si deve saltare Just jump 4 ore Scusate Scusate Pezzi di compendium 2 Ve l'ho detto che è molto toccante il testo Sto morendo Just beat it Poi a metà faremo una pausa E vedremo quanto Porco Vedremo quanto tempo ci ha messo forse Mamma mia che pesantezza Dai ma non sale Come faccio Come faccio a superare un boss Se non mi sali sul muretto Devo chiamare il rapper di muretti E farmi insegnare come si fa Muretti Muretti Non ci sa ne Buonanotte a chi va Super jump Vedi che ora So perché Mi fingo Zulul Dio Dio Caro mio Amico mio Caro amico mio Caro amico mio Caro amico mio Perché non mi aiuti Né superare sta cosa No non gli ho fatto danno Non vale No perché Sto diventando M***a sto diventando mongoloide Sembro un Tredicenne davanti a una vagina Non so cosa fare Guarda Guarda Cheat Quasi Ok Perché sono salito Ecco Un colpo Madonna Un colpo Io Io Ve l'ho detto Ci vorrebbe una practice mode Dove uno si può esercitare Ad esempio con il balletel E scoprire il punto De Cioè Cioè Da quando mai fa questa cosa Da quando mai fa questa cosa Da quando Vabbè Se ne frega Se non gli faccio danno Cazzo Me ne frega Cos'è sto Sto smasciando il controller Basta Ma si E dammi sta farfallina Eh no no Non capisco Rukus Dopo vede Oh si Due colpi Wow V Omega Lul V Eh cazzo In culo Alle falene Vi giuro ragazzi Che sarebbe estremamente Più facile Sto boss Se Non fosse Così alto Questo Moretto Sarebbe Molto Più Facile Perché Guarda Gran parte Dalle volte Muoio Perché Non riesco Andarci Su In tempo Madonna Che cazzo Non posso salire Chi è che canta Signor Taramasco Pronto Potrebbe Comunicare Con la tele cinese Con la palla Di pensieri Come Di smetterli Di cantare A queste persone Niente Vedete Adesso Ho perso Una buona Zona Per dargli colpi Perché Non sono riuscito A salire Guarda Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio This is how we sing in Uganda This is how we sing Zulun Mamma mia Sembra pure stonato Super song Super karaoke No ragazzi È completamente Buggata Però Staparte Perché Adesso Ho schivato Le bombe E sono morto Così È completamente A caso Staparte Non riesco A salire Mega man mafia Even mafia Needs to relax Non riesco a salire Ragazzi Non so come fare È completamente Buggata Staparte Non riesco Porco Non riesco A salire Non ce la faccio Non ce la faccio È la fine Di boss Gua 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 Eh porco come Ragazzi Vorrei Esprimermi di più Farvi sapere Cosa ne penso No Non ce la faccio Più Continuo a essere Ucciso dai bug In quell'angolino Continuo a morire Sempre solo In quell'angolino Porco Non ce la faccio Ragazzi Non ce la sto Facendo più Lo porto Io Fidatevi Lo porto Io Due volte L'ho preso In tre Le brade Calandosi i pantaloni Te lo metto in bocca Comunque davvero È stra innovativa Questa canzone Il cielo si specchiava Nel mare Non ho mai sentito Questa Questa immagine Un bel palermo Nel nostro collettivo E anche No guarda Sì melanzana Melanzana Cos'è sta roba adesso Melanzana Cosa Cosa We call him We call him Blue Cosa Non mi ricordo Fosse radio Giù l'uno E anche io Pensavo fosse Una roba Nele Non mi ricordo Grazie a tutti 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 Porco Grazie a tutti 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 E' Grazie a tutti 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 Vedete Grazie a tutti Grazie a tutti Quando Grazie a tutti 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 Io voglio Non so Cosa ci qualcuno sa Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Qualcuno Nessuno No Grazie a tutti Su Don Grazie a tutti Grazie a tutti 6 ore Non so Grazie a tutti Grazie a tutti Non so Grazie a tutti Questo No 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 Infinite Grazie a tutti No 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 Si No Minchia perché Ecco Grazie a tutti Adesso No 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 Non siamo No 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 No